che cosa guardate è una pistola come le altre minnesota clay il cavaliere solitario della prateria laddove la legge è del più forte e la sola giustizia e la vendetta c'è una taglia sulla mia testa jonathan una bella somma quello che so pagano bene chi denuncia un evaso dio creò gli uomini diversi la colt li rese uguali tutti uguali di fronte alla morte tutti uguali di fronte all'amore tenete avete il viso pieno di polvere un po d'acqua sugli occhi vi farà bene signor clay minnesota clay è ancora vivo il verme minnesota clay un eroe leggendario tra la lealtà e la violenza un uomo con un segreto terribile e inconfessato non ti farò la pelle per ora non mi servi morto ma vivo lo so perché non ti metti dalla mia parte allora questo perché hai vendicato mio padre e questo perché tu rifletta su una proposta mia sentiamo la proposta mettiti dalla parte mia contro il porco minnesota clay nella prateria non c'è misericordia per chi esita non c'è pietà per chi cade giura che è la fuori e solo sono qui minnesota clay questo è il vostro prossimo film grazie grazie grazie